Un campanello scambiato per l'interruttore della luce scatena una reazione spropositata. È accaduto a Padova, dove un uomo è entrato in casa dei vicini con una katana. Secondo la ricostruzione dei carabinieri, tutto è iniziato quando alcune ragazze, uscendo nel vano scale di un condominio nella zona nord di Padova, hanno suonato accidentalmente il campanello dell'appartamento sbagliato. Poco dopo, il vicino, un cittadino cinese di 39 anni, si sarebbe introdotto nell'abitazione di una famiglia originaria del Bangladesh attraverso la porta rimasta aperta, impugnando una katana di 49 centimetri e cercando le giovani, che nel frattempo si erano rifugiate in una stanza. L'intervento dei familiari ha evitato conseguenze più gravi, costringendo l'uomo a rientrare nel proprio appartamento. Sul posto sono intervenuti i carabinieri della sezione radiomobile di Padova, che hanno recuperato l'arma utilizzata e successivamente eseguito una perquisizione dell'abitazione. Nel corso del controllo sono state trovate altre 26 armi bianche, 2 katana, 5 spade e 19 pugnali, tutti custoditi all'interno di un ripostiglio. Dagli accertamenti è emerso che il 39enne non aveva alcun titolo per detenerle e non aveva mai denunciato il possesso. L'intero arsenale è stato quindi sequestrato. L'uomo è stato denunciato per violazione di domicilio, minaccia aggravata e possesso e detenzione abusiva di armi. Ora la sua posizione è al vaglio dell'autorità giudiziaria.